Mentre un profondo silenzio avvolgeva tutte le cose, e la notte era a metà del suo rapido corso, la tua parola onnipotente dal cielo, dal tuo trono regale, guerriero implacabile, si lanciò in mezzo a quella terra di stermine, portando, come spada affilata, il tuo decreto irrevocabile, e fermatasi, riempì tutto di morte, toccava il cielo e aveva i piedi sulla terra. Tutto il creato fu modellato di nuovo nella propria natura come prima, obbedendo ai tuoi comandi, perché i tuoi figli fossero preservati sani e salvi. Si vide la nube coprire d'ombra l'accampamento, terra asciutta emergere dove prima c'era acqua. Il Mar Rosso divenne una strada senza ostacoli e flutti violenti una pianura piena d'erba. Coloro che la tua mano proteggeva, passarono con tutto il popolo, contemplando meravigliosi prodigi. Furono condotti al pascolo come cavalle e saltellarono come agnelli esultanti, celebrando te, signore, che li avevi liberati.